La poesia è la prima poesia di essere proposta, è proposta dall'autore, che è Sandro Gallina, è una poesia che questa volta non ha dei toni scherzosi come spesso succede quando c'è di mezzo lui, ma è una poesia piuttosto intimista, una poesia anche con un velo di tristezza. Più ci giugnai e vaga da Marea, dove trovarsi all'ustaria, ma è dapperti con i tuoi viceri in città tranquillita accanto a te, e loro non si preoccupano, e te non si pensano se ne pensano. Mi spero proprio che se mi amara curti il balosso, stare guardando, e ogni passione è anche per te, e sgorti che ti si vede come a me. Un po' giudizio, li guarda a tutti, con una piedria col matanoti, che mu strena gambi a lui e a rotto, e a quelli che ne vogliono quel cosdo. Ti servo che ti righe appena appena, appena mezza, perché fa una schede. I tempi per lui diventano duri. Famiglia voi che, fammè, va bene in giro a fare le figure. Una volta sul pelo, una volta sul filo, ma arriva alla vita e ha morito. 50 anni passato, e 50 anni con sé l'epoca di sperare, mi sei, con sé. E io, e io, e io via adesso, tantino a sciuta, e ti diciamo che c'è una carota, ma tu sei dentro la mia fedaglia, a coltre i costini, che spiglia più 70 anni. Ti guardi in giro, ti guardi in misdisfeso nella tua bota, che appena in sciscia, a smu recotta, con quattro ucce che spuntano fu, ti sguira il signore in cruce, o giovinò. Quando ti sentono quei dolori, sglasti e cuore dal dottoro, ma non ti appose in tu un canto, e sei appassionante al tuo posto. Adesso tu parlati, pretto bene, e spera da muerti sempre in pe, e fammi un piasino, metta su quel chilo, e vieni in sé che tu stai tranquillo. Il tuo avviso passerà. Grazie. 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 Grazie.